Melucci e Pelillo si abbracciano. Che grande alleanza tra i due. Michele Pelillo è colui il quale dichiarò testualmente. Mettiamoci alle spalle 50 anni di storia. Oggi l'Ilva non inquina più. Se volete ancora questa gente votate Melucci. Se non la volete più votate il movimento Taranto senza Ilva e scegliete come sindaco Luigi Abbate.